fate qualcosa fate qualcosa di rivoluzionario che sia potente visionario fate qualcosa di rivoluzionario cacciate i sorrisi tenuti da parte per tempi migliori mettete l'arte nei vostri motori e portate fuori i cani che latrano nelle vostre teste dentro ai muri squarciate finestre oh quante cose potreste se solo potessero i vostri sensi avere più voce e voi più orecchie per ascoltarli direbbero certo cose sensate provate adesso in questo stesso momento ad accelerare i battiti del vostro cuore spento e aprite le bocche le braccia sfoderate gli occhi fate qualcosa coi vostri corpi fate qualcosa fate qualcosa di rivoluzionario che sia potente visionario fate qualcosa di rivoluzionario e spesso